con Fernando Barragán, che fa parte della fondazione Fangio di Buenos Aires in Argentina, ed è Fangio che è stato un grande campione del mondo in Formula 1, ha vinto 5 titoli mondiali con sempre scuderie diverse. Fangio è stato un pilota che in 51 partenze ha conquistato 29 pole position, e lui è il pilota che per più tempo ha detenuto il record dei più titoli mondiali in Formula 1 dal 1956 fino al 2003, e infatti fu battuto da Michael Schumacher. Avevo un po' di curiosità su Fangio, grazie mille per aver accettato questo invito. Ciao Noah, un onore, grazie per l'invitazione e complimenti per la tua passione. Io sono di Bologna e ho scoperto che Fangio è arrivato in Europa nel 1948 dall'Argentina grazie a un meccanico bolognese molto bravo, Amadeo Gordini, che era il meccanico di Nuvolari. Costruì la macchina per Fangio e la portò in Europa. Cosa sappiamo di quell'incontro tra Nuvolari e Fangio? Che rapporto avevano e cosa diceva Fangio di Gordini? Amadeo Gordini ha dato a Fangio la possibilità di gareggiare in Argentina con una delle sue macchine, Simca Gordini. Questa dimostrazione che Fangio ha fatto nel 1948 in Argentina ha colpito molto bene Gordini, che ha invitato Fangio in Europa a gareggiare a Reims. Gordini ha visto Fangio un po' di sorpresa, le ha detto se voleva guidare una delle sue macchine. Fangio ha guidato la Simca in 2 competenze e questo c'è stato l'inizio di Fangio a gareggiare in Europa. Dopo, in quello stesso viaggio, primo viaggio di Fangio in Europa, lui ha incontrato a Nuvolari in Sanremo. Nuvolari lo ha invitato a Fangio a Milano a visitare sua casa e fare un giro su Milano. Fangio è stato colpito perché tu devi sapere che quando Fangio era un ragazzino come tu, lui leggeva le riviste internazionali di motori e Nuvolari era come un dio per lui, era il suo supereroe. Fangio lo incontrava per la prima volta in Europa e insieme a lui hanno fatto un giro in una macchina piccola, un Renault, diceva Fangio, ricordava, in Milano, e lui Fangio ha visto che Nuvolari era veramente un personaggio popolare. Fangio ha avuto la possibilità di gareggiare nel GP di Francia verso Nuvolari per la prima volta, e l'anno dopo nel 49 a Marsiglia, dove Fangio con un Simca Gordini ha vinto la gara. Nuvolari già era un po', diciamo, alla fine della sua carriera. Elliott Moss, il figlio di Stirling Moss, mi ha detto che Stirling era affascinato da Fangio perché addirittura quando erano compagni di squadra in Mercedes, Moss aveva un'abituazione di seguire Fangio nei suoi giri di qualifica da molto vicino. Infatti la squadra era arrabbiato e lui rispondeva sempre che Fangio non faceva errori, e questo mi ha scioccato molto. E quali ricordi aveva Fangio di Moss quando erano compagni di squadra, ma in generale quando correvano in Formula 1? Esattamente quello che hai detto è vero. Moss diceva a Neubauer, che era il direttore dell'equipo di Mercedes, che non c'era problema di inseguire così vicino a Fangio, perché lui mai commetteva un errore. Loro si comunicavano, come tu hai detto nella domanda, in italiano insieme a Neubauer, e Fangio per Moss aveva anche una stima che ha durato per tutta la vita. Loro hanno creato un'amicizia che è molto vicina, e Fangio come pilota diceva che Moss insieme a Alberto Ascari erano le due che più lavoro le davano durante le gare. Per lui c'è stato il compagno ideale nell'anno 55 alla Mercedes, ma devi sapere che anche Fangio e Moss hanno compartito un po' lo stesso equipo nel BRM. Una cosita di più: Moss
un gesto di Moss che parla dell'amicizia o del carinho che aveva per Fangio. Quando Fangio negli ultimi anni della sua vita abitava qui a Buenos Aires, lui era già fine dell'anno 93, lui era un po' ammalato, Fangio, praticamente non usciva dalla sua casa in Palermo, qui in Buenos Aires. Ha voluto visitare Fangio, lui ha fatto un viaggio di Londra o dell'Inghilterra a Buenos Aires il 23 di dicembre, ossia il giorno prima della Navidad. Lui ha fatto un viaggio di soltanto un giorno perché doveva partecipare alla Navidad con la sua famiglia in Inghilterra. Lui ha venuto, ha compartito con Fangio un pranzo, hanno chiacchierato un po' nella sua casa, abbraccio de por medio, insieme a Froilán González e anche il nipote di Juan Manuel Fangio Jr. Il giorno dopo è ritornato a Inghilterra. Quella è la stima di Stirling Moss. Mi ha sorpreso scoprire che Fidel Castro rapì Fangio. Infatti il 23 febbraio 1958 il movimento di liberazione cubana rapì Fangio all'uscita dell'hotel perché voleva compiere un atto per portare l'attenzione internazionale sulla dittatura di Batista a Cuba. Il rapimento durò 28 ore circa e Fangio dovette saltare la gara che guardò insieme i rapitori, dice la leggenda. Cosa Fangio raccontò di quell'episodio? Bueno, è un episodio curioso, no? Immaginate oggi che un Max Verstappen o un Lewis Hamilton sia rapito della Formula 1 in una città determinata, come in questo caso Fangio in quel momento era l'uomo sportivo più conosciuto del mondo, él era il numero uno dell'automobilismo mondiale. Questo movimento, il 26 di luglio, un movimento che un anno dopo sarebbe governo in Cuba, stava facendo qualche azione come tu hai detto, per chiamare l'attenzione internazionale, e Fangio era un obiettivo molto apprezzato in quel momento. Così mentre lui stava dopo la classifica, stava nell'hotel, c'è stato un ragazzo con un'arma che ha avvicinato Fangio e ha detto tu sei lui, sei Fangio? Lui ha detto sì, lui deve accompagnarmi perché lui ha visto l'arma e Fangio pensava che era uno scherzo, ma quando ha visto che questo uomo, questo giovane le trepidava la mano, lui ha detto questo va in serio. Hanno uscito dall'hotel e con una macchina lo hanno portato in 3 luoghi diversi durante 3 ore. Lui è stato in una prima casa dove aveva un ragazzo, un uomo con la sua moglie e un bambino, e questa persona, questa madre le chiede a Fangio un autografo per suo piccolo figlio che era nato recentemente, e tutto questo in un ambiente molto tenso perché Fangio non sapeva che sarebbe del suo destino, ma lui ha visto un'organizzazione di questi giovani corretta. Lui ha cominciato a fare un po' a calmare un po' l'ambiente. Fangio era un uomo con molta esperienza e lui aveva le nervi di acciaio. Così lui ha cominciato una specie di relazione particolare con i rapitori. Dopo la seconda casa ha vissuto un ferito che era parte di questo movimento, che in uno dei atti di sabotaggio aveva avuto un incidente. Lui era tutto ferito, era postrato in un letto, e Fangio si è avvicinato, ha detto quanto sacrificio, tutti voi questo è un sacrificio. Lui le ha offerto a tutti quelli giovani che erano un po' nervosi. Fangio fumava poco, però fumava, e lui ha aperto la sua cassa di sigarette, ha offerto un sigarette. Entonces tutte le persone hanno cominciato a basare il nerviosismo, come tu hai detto, di Batista, la tirannia di Batista. Ma se il gruppo di Batista incontrava Fangio, forse poteva avere un enfrentamento
e Fangio sarebbe chissà ferito o morto e cargato alle file del movimento 26 di giugno. E questo era una questione già politica. Niente di questo è successo. Fangio è stato in una terza casa a un barrio residenziale in più di 24 ore. Le hanno fatto da mangiare, ha potuto conversare più profondamente con questi ragazzi, anche con il direttore del movimento 26 di luglio in La Habana, che si chiamava Perez, di cognome Perez, Faustino Perez, e lui ha compreso che era un gruppo organizzato, che loro lottavano per un ideale. E come dico, queste cose di Fangio di cominciare a relazionarsi di un modo diverso, e hanno fatto un'amicizia, ok? Un'amicizia che ha durato per tutta la vita, come tutte le cose di Fangio. Lui era un po' nervoso dopo la gara, c'è avuto un accidente grave che alla sesta volta ha dovuto sospendere la gara. C'erano morti tra le persone del pubblico. Le ha detto ai rapitori: forse tu mi hai fatto un favore, perché Fangio credeva molto nel destino, e lei ha detto: forse se io gareggiava questa gara e l'accidente, forse era io la persona dell'accidente. E dopo, quando lo hanno ritornato alle autorità argentine, 26 ore dopo, in un appartamento del Vedado, quando Fangio incontra all'ambasciatore argentino, di fronte a lui c'è il rapitore, Fangio stesso dice: presento a miei amici i rapitori. E questa gente cubana è stata in Argentina, a Balcarce, negli anni 92, se non ricordo male. Hanno portato un trofeo per Fangio, e noi abbiamo nei nostri archivi tante missive tra Fangio e i suoi amici rapitori, che di molta stima e ammirazione. Comunque, non lo sapevo questa parte della storia, è molto interessante.